Siamo coraggiosi, star seduti a guardare il lavoro. Guardare il mondo alla rovina o alzare il culo e fare la propria parte. Sì, stai iniziando. Oh, padre! Sono prego, è una regina, innamorati. La regina parceresca di Rea Branco. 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 Uh-uh, ooh, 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 ooh Now play here today, yes, this is the classic, today Yeah, Joe, I thank you spraying love me Come, say Pioneer 2 Grazie a tutti.